che fa la tradizione. Gloria a Jesús. Perché è una predicazione molto lunga per me in italiano, non posso parlare bene, ma penso con l'aiuto della mia moglie posso fare. Gloria a Jesús. Preghiamo prima. Éternel Dieu, nous te bénissons, nous te rendons grâce pour ce matin, pour ces merveilleux cultes que tu nous as donnés. Nous sommes à ta présence et nous voulons te dire merci pour tout. Ô Seigneur Dieu, à toi de parler à chacun de nous. La parole vient de toi. C'est une parole de vérité car tu es la vérité. Amen. Amen. Nous sommes au début d'année. Siamo all'inizio di l'anno. Merci au frère Marco qui nous a vraiment mis dans le bain qu'en début d'année, nous pensons à beaucoup de choses. Grazie per il fratello Marco che vi ha messo dentro questa atmosfera che all'inizio dell'anno dobbiamo ringraziare il Signore. Parce qu'il a fait beaucoup de choses devant nous. Perché Dio ha fatto tante cose davanti a noi. Et aussi nous avons pensé à beaucoup de promesses que Dieu a faites devant nous. E abbiamo pensato a tante promesse che Dio ci ha fatto. Beaucoup de promesses ont été réalisées. Tante quelle promesse si sono realizzate. Beaucoup de promesses que nous attendons encore. Anche tante che stiamo aspettando. Ce matin, nous allons parler de la promesse. Questa mattina parleremo della promessa. Donc nous allons prendre nos Bibles devant nous. Prendiamo le nostre Bibbie, mettiamoci in piedi et lisons dans Genèse chapitre 21, du premier verset au verset 7. Leggiamo nel Genesi capitolo 17, Non, 21. capitolo 21 dal primo al 7. Lisons donc au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Leggiamo nel nome di Gesù. L'Eterno visitò Sara come aveva detto e l'Eterno fece a Sara come aveva promesso. E Sara concepì e partorì un figlio ad Abramo, nella sua vecchiaia, al tempo stabilito che Dio gli aveva detto. E Abramo pose il nome Isacco al figlio che gli era nato e che Sara gli aveva partorito. Poi Abramo circoncise suo figlio Isacco all'età di 8 giorni, come Dio gli aveva comandato. Ora Abramo aveva 100 anni quando gli nacque suo figlio Isacco. E Sara disse: Dio mi ha dato di che ridere, chiunque lo udrà riderà con me. E disse pure: chi avrebbe mai detto ad Abramo che Sara alletterebbe figli, poiché io gli ho partorito un figlio nella sua vecchiaia. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Cari fratelli del Signore, nous faisons des promesses, nous les hommes. noi uomini facciamo delle promesse. Nous pouvons promettre quelque chose à donner à notre prochain. Possiamo promettere a qualcuno di dargli qualcosa. Nous pouvons cautionner une dette. Possiamo anche promettere un qualcosa di più importante. Nous pouvons promettre un mariage, un fiançage à une femme. Possiamo promettere anche un matrimonio a qualcuno. Mais parfois, on ne tient pas parole. Qualche volta noi non rispettiamo la nostra parola. Mais Dieu, quand il fait la promesse, il réalise sa promesse. Ma Dio quando fa una promessa, Lui lo rispetta. Ici, le texte que nous avons lu ce matin, nous avons la subdivisé en 3 parties. Il testo che abbiamo letto questa mattina vedremo 3 punti. Le premier point, Dieu se souvient de ses promesses et les réalise toujours. Il primo punto è che Dio sempre realizza le sue promesse, quando lo parli, Lui realizza.
Deuxième point, Dieu honore ceux qui respectent son alliance. Secondo punto, Dio onora quello che rispettano la sua alleanza. Et le dernier point, Dieu choisit le temps convenable pour réaliser sa promesse. E l'ultimo, Dio sceglie il tempo che realizza quella promessa. Pour le premier point, Per il primo punto, nous les hommes, on fait des promesses, mais on les réalise parfois pas. noi uomini facciamo delle promesse, ma qualche volta non le realizziamo. On peut demander à un ami, viens à la maison, je vais te donner de la 10 000, mais parfois on ne donne pas. Qualche volta diciamo a un amico di venire a casa nostra che io ti darò per esempio 1.000 euro, ma quando l'amico arriva noi non diamo anche quei 1.000 euro a quell'amico. On donne des raisons que je n'ai plus d'argent pour te donner. Diamo tante ragioni che io in questo momento non c'è più niente, allora devi aspettare ancora un pochino. Mais Dieu, quand il fait la promesse, il n'oublie jamais. Ma Dio quando fa una promessa non dimentica mai. Quand nous lisons le chapitre 1, 2, 3, vous pouvez projeter. Quando leggiamo dal capitolo 1 a 3, Dieu avait fait la promesse à Sarah et à Abraham. Dio aveva fatto una promessa a Sara e ad Abramo. Si nous lisons la Bible, nous allons le voir dans Genèse 17, le verset 15 et 17. Per quello che leggono la Bibbia, c'è scritto nel Genesi capitolo 17, da 15 a 17. Dieu avait dit à Sarah et à Abraham que vous aurez un fils qui va naître de vous. Et ce fils-là sera le fils de la prospérité. Dio aveva detto ad Abramo: vi darò un figlio e quel figlio sarà un figlio della promessa. Et en ce moment-là, Sarah et Abraham, surtout Sarah, ne croyaient même pas. E in quel momento Sara non aveva fiducia perché era già avanzato in anni. Sappiamo che quando gli angeli avevano detto quella promessa, Sara aveva ride perché non aveva più quella speranza. Mais Dieu se rappelle toujours de ce qu'il a donné comme promesse. Ma Dio non dimentica mai le promesse. Quand Dieu donne une promesse à quelqu'un, il va le réaliser. Quando Dio ha fatto una promessa a qualcuno, non si scorda mai. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Dio non è un uomo per mentire. Rappelons-nous quand Dieu avait dit qu'il va libérer le peuple d'Israël de la servitude en Égypte. Noi dobbiamo, quando leggiamo la Bibbia, vediamo che quando Dio aveva fatto la promessa che libererà il popolo di Israele in Egitto. 430 ans est passé et Dieu a réalisé cette promesse. 400 anni era passati, ma Dio si è ricordato di quella promessa. Rappelez-nous quand Dieu avait dit que Marie naîtra, donnera un fils qui viendra sauver le monde, qui est Jésus-Christ. Dieu a réalisé sa promesse. Ricordiamo che quando Dio ha fatto quella promessa attraverso l'angelo a Maria di fare nacque di Salvatore attraverso di lei, Dio l'ha fatto. Dieu nous a donné Jésus-Christ parce qu'il avait dit que j'enverrai un fils qui viendra sauver le monde. Dio ci ha dato Gesù Cristo perché lui ha fatto una promessa che vi darò un figlio che verrà per salvare il mondo. Mes chers et sœurs et frères, Dieu quand il fait la promesse, il le réalise toujours. Cari fratelli e sorelle, Dio quando fa una promessa, lui lo realizza. Toi et moi, il a fait une promesse à toi. Ha fatto una promessa per te, anche per me. S'il n'a pas tenu ça l'année passée, continue à prier cette année, Dieu va réaliser sa promesse. Se quella promessa non si è realizzata l'anno scorso, continuiamo a pregare quest'anno, quella promessa si realizzerà. Dieu réalise toujours ses promesses. Sempre Dio realizza le sue promesse. Quelles que soient les choses, Dieu est fidèle. Nonostante il momento che possiamo passare, Dio è fedele. Dieu est fidèle à tout. Dio è fedele in tutto. Il n'oublie rien.
non dimentica niente, Il n'abandonne pas ses enfants. non abbandona i suoi figli. Vous avez une promesse de Dieu au fond du cœur. Voi avete una promessa di Dio nei vostri cuori. Ne dites pas, ah, Dieu n'a pas réalisé ma promesse depuis ce temps-là. J'attends, ça n'arrive pas. Dieu le réalisera. Non ti lamenti che Dio non ha realizzato la mia promessa, io sto aspettando da tanto tempo, ma quando che verrà quella promessa? Ma Dio non si scorda mai. Dieu a réalisé la promesse de Abraham et Sarah parce qu'ils ont gardé la foi. Dio ha realizzato la promessa di Abramo e di Sara perché loro hanno creduto e avevano fede in lui. Ils étaient intègres. Sono stati integri, Ils étaient fidèles à Dieu. sono stati fedeli a Dio, Ils ont été attachés à Dieu. sono stati attaccati a Dio. Ils ont attendu la promesse de Dieu. Loro hanno aspettato la promessa di Dio. Si nous attendons la promesse de Dieu dans la fidélité, dans la foi, dans l'intégrité, Dieu le fera. Se noi aspettiamo la promessa di Dio nella fedeltà, nell'integrità, anche nella preghiera, Dio lo farà. Ce matin, Dieu veut te dire, aie la foi, vous verrez ma gloire s'accomplir. Questa mattina Dio vuole dirci: abbi fede e la promessa di Dio si accomplirà. Rappelez-vous, quand Jésus était devant la tombe de Lazare, Ricordiamo quando Gesù era davanti alla tomba di Lazzaro. Marthe avait des doutes. Marta aveva dei dubbi, Mais Jésus-Christ a dit à Marthe, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. ma Gesù disse a Marta: se credi si verrà la gloria di Dio. Croyons, nous verrons la gloire. Crediamo e vedremo la gloria di Dio. Croyons, nous verrons les promesses réalisées. Crediamo e vedremo le promesse di Dio realizzate nelle nostre vite. Amen. Amen. Passons au deuxième point. Secondo punto, Alleluia. Lorsqu'on regarde le verset 4, quando leggiamo il versetto 4, il est dit dans ce verset 4, je peux le lire. poi il versetto 4 dice: poi Abramo circoncise suo figlio Isacco all'età di 8 giorni, come Dio gli aveva comandato. Vous savez, la circoncision était l'alliance que Dieu avait formée avec Abraham. Sapete che la circoncisione era l'alleanza che Dio aveva fatto con Abramo. Dieu avait dit à Abraham, à l'âge de tout garçon qui naîtra dans votre maison, à l'âge à 8 mois, à 8 jours, il faut le circoncire. Dio disse a Abramo: ogni maschietto che nascerà nella tua casa a 8 giorni devi fare questa operazione di circoncisione. Voilà pourquoi, quand Isaac a atteint 8 jours, Abraham l'a circoncis. Ed è per questo che quando Isacco fu a 8 giorni, Abramo fece quell'operazione di circoncisione. Abraham a respecté l'alliance avec Dieu. Abramo ha rispettato l'alleanza con Dio. Si nous pouvons lire dans Genèse le chapitre 17, du 9e verset au 13e, nous verrons cela. Se leggiamo nel Genesi capitolo 17, dal versetto 9 a 13. Poi Dio disse a Abramo: da parte tua tu osserverai il mio patto, tu e la tua discendenza dopo di te, di generazione in generazione. Questo è il mio patto che voi osserverete fra me e voi e la tua discendenza dopo di te. Ogni maschio fra voi sarà circonciso e sarete circoncisi nella carne del vostro prepuzio, e questo sarà un segno del patto fra me e voi. All'età di 8 giorni ogni maschio fra voi sarà circonciso di generazione in generazione, tanto quello nato in casa come quello comprato con denaro
da qualche straniero che non sia della tua discendenza. Sì, tanto chi è nato in casa tua, come chi è comprato con denaro, dovrà essere circonciso, e il mio patto nella vostra carne sarà un patto eterno. Amen. Amen. Alléluia. C'est pour dire que Abraham avait une alliance avec Dieu. E per dire che Abramo aveva un patto con Dio. Lorsqu'il a circoncis Isaac, c'était pour respecter au pacte. Quando circoncisi Isacco era per rispettare quel patto, C'est pour obéir à Dieu. per obbedire a Dio. Parce qu'il savait qu'en obéissant à Dieu, j'aurais gardé le pacte et j'aurais la bénédiction de Dieu. Perché sapeva che obbedire a Dio aveva già rispettato quel patto e sarà benedetta lui e la sua discendenza. Quand on signe un pacte avec Dieu, on se transforme. Quando facciamo un patto con Dio c'è una trasformazione. Les choses anciennes sont passées. Quelle cose vecchie rimangono dietro di noi. Les choses nouvelles doivent arriver. Le cose nuove dovrebbero arrivare. Vous savez, dans ce pacte-là, Dieu a changé le nom d'Abraham à Abraham. Sappiamo che attraverso questo patto Dio ha cambiato il nome di Abramo a Abraham. Et il a changé aussi le nom de Sarah en Sarai en Sarah. E ha cambiato anche il nome di Sarai in Sara. C'était une transformation spirituelle. Era una trasformazione spirituale. Et à ces âges-là, Abraham avait 99 ans. Sappiamo che Abramo aveva 99 anni Et Sarah avait 89 ans. e Sara aveva 89 anni. Dieu a transformé leur nom parce qu'il voulait les transformer pour accueillir le fils de la prospérité. Dio li aveva trasformato perché lui sapeva che loro dovevano ricevere quel figlio della promessa, della posterità che Dio gli aveva promesso. Quand Dieu fait un pacte avec quelqu'un, il te transforme. Quando Dio fa un patto con te, c'è una trasformazione. Vous savez, cette alliance que Dieu avait fait avec Abraham en notre temps, il a fait avec Jésus-Christ. Quel patto che Dio ha fatto a Abramo nel nostro tempo è il patto che facciamo con Gesù Cristo. Nous sommes des enfants de Jésus parce que nous appelons chrétiens. Noi siamo i figli di Cristo perché siamo chiamati cristiani. Mais tout le monde, Marco, Marc, Simona, Cristina, Simone, Patricia, siamo cristiani. Noi tutti siamo cristiani. Pour ce pacte-là, nous sommes devenus deux chrétiens. Per il patto di Gesù Cristo siamo diventati cristiani. Quand nous avons accepté de suivre Jésus, nous sommes devenus de chrétiens. Notre nom a transformé en païen en chrétien. Quando abbiamo deciso di seguire Gesù Cristo, il nostro nome si è trasformato in pagano, in cristiano. C'est pour que nous ayons la vie éternelle. E perché abbiamo la vita in eterno. Ça, c'est la promesse générale pour tout le monde. Quella è la promessa generale per tutti quanti noi. Mais pour être dans la vie éternelle, nous devrons respecter le pacte. Purtroppo per essere in questa vita in eterno dobbiamo rispettare quel patto che avevamo fatto in Gesù Cristo. Abraham avait respecté le pacte. Voilà pourquoi sa promesse était réalisée. Abramo aveva rispettato quel patto ed è per questo che la promessa si realizza nella loro vita. Toi et moi, nous avons le pacte avec Jésus. Est-ce que nous respectons ce pacte? Tu e io abbiamo un patto con Gesù. Rispettiamo quel patto che abbiamo fatto con Lui. Chacun de nous a sa réponse au fond. Ognuno di noi ha la sua risposta dentro il cuore. Si nous respectons l'alliance que nous avons avec Jésus, nous aurons la victoire sur tout. Se rispettiamo quel patto che abbiamo fatto con Gesù Cristo, abbiamo la vittoria. Ma soeur, mon frère, respectons-nous le pacte que nous avons signé avec Jésus. Fratello, sorella, rispettiamo quel patto che abbiamo fatto in Cristo.
Parce que Dieu honore celui qui honore. Perché Dio onora quelli che onorano. Lo Si nous onorano. respectons le pacte que nous avons signé avec Dieu, nous l'honorons et il va nous honorer. Se rispettiamo quel patto, onoriamo Dio, Lui ci onorerà. C'est ça. La parole de Dieu, elle est comme ça. Si on honore Dieu, il va aussi nous honorer. Quella è la parola di Dio. Quando lo onoriamo, Lui ci onora. Nous devons vivre selon la lumière de Christ. Dobbiamo vivere secondo la luce del Cristo. Le frère Marc l'a dit, Fratello Marco l'ha detto, que le Christ est la vérité, le chemin, la vie et la vie. perché Cristo è la vita e la verità e la via. Il l'a dit dans la Bible. Quando pregava, se avete fatto attenzione, lui ha pronunciato quelle Nous parole. devrons donc suivre Jésus, imiter la vie de Jésus, être des gens de prière, des gens de lumière. Dobbiamo seguire Gesù, essere la gente di preghiera, la gente che camminano secondo le scritture. Le dimanche, le pasteur a parlé sur le sacrifice. La domenica il pastore ha parlato sul sacrificio. Il faut se sacrifier dans l'œuvre du Seigneur. Dobbiamo fare un sacrificio nell'opera di Dio. Nous devrons être des gens qui sont vraiment imbibés dans l'œuvre du Seigneur. Dobbiamo essere la gente che hanno dato corpo e anima nelle opere di Dio. Si nous faisons cela, durant cette année 2026, nous verrons la gloire de Dieu s'accomplir sur nous. Se facciamo tutto quello che Dio ci chiede di fare, vedremo la gloria di Dio, le sue promesse si realizzano in questo anno. Ne disons pas, Seigneur, mais la promesse que tu avais faite là, mais j'attends, ça n'arrive pas. Mais qu'est-ce qui se passe? Mais est-ce que nous respectons le pacte que nous avons avec Dieu? Non lamentiamo che questa promessa non ne arriva, Dio non fa così, non ha ancora dato, e noi rispettiamo quella parola, quel patto che abbiamo fatto con Lui. Dobbiamo fare prima l'introspezione di noi stessi per sapere dove ho sbagliato, che cosa non fa. Io cammino, rispetto la parola di Dio, prego tutti i giorni, mi concentri nella sua via. Dobbiamo fare quelle analisi nella nostra vita di tutti i giorni, anzi di lamentarsi. Parce que sur la croix, Jésus a dit ceci, tout est accompli. Perché sulla croce Gesù ha detto tutto è compiuto. Si tout est accompli, qu'est-ce qui va nous gêner de recevoir sa gloire? Se tutto è compiuto, che cosa ci impedisce di vedere la gloria di Dio nella nostra vita? C'est nous-mêmes le problème. È noi stessi, siamo il problema di noi stessi. Ouvrons nos cœurs à Dieu en respectant le pacte que nous avons signé avec lui en Jésus-Christ qui nous a donné la vie, le reste sera après. Apriamo i nostri cuori a Dio. In Gesù Cristo Lui ci darà tutto. Amen. Amen. Passons au troisième point. L'ultimo punto. Les versets 5 et 6. I versetti 5 e 6. Quand vous voyez ce verset-là, il est bien dit qu'à la naissance de Isaac, Abraham avait 100 ans. Quando leggiamo quei versetti vedremo che Abramo alla nascita di Isacco aveva già 100 anni. Ça veut dire à 100 ans, pour un homme, le corps est fatigué. Vuol dire che a 100 anni, in questo momento, il corpo dell'uomo non va più, è già in vecchiaia, non è più forte. Et parfois, il n'y a même plus le désir d'aller avec la femme.
E in questi anni forse l'uomo non ha più quel desiderio di andare verso sua moglie oppure la sua compagna. Et il est dit également que Sarah avait 90 ans. E è detto anche che Sara aveva 90 anni. Selon la science, Secondo la scienza, elle était à l'état de ménopause. Sara era, no, possiamo dire anche menopausa. Parce que, comme nous savons, la ménopause chez les femmes, c'est 48 ans, 52 ans pour celles. La scienza ti dice che la menopausa ci dalle donne 48-50 anni. 52. C'est un biologiste qui parle. Da 48-52 anni. Donc, à la naissance de Isaac, Sarah était vraiment une femme qui pouvait même croire qu'elle va avoir un enfant. Alla nascita di Isacco, chi poteva credere che Sara aveva dovrebbe nascere un figlio da lei, perché già menopausa, perché 90. C'est presque double fois l'âge de la ménopause. La doppia o tripla della menopausa, perché in questo momento nessuno poteva credere che Sara aveva partorito un figlio ad Abramo. Quand j'ai lu ça, je me suis dit, tiens, Quando ho letto questa parola mi sono detto, mamma mia, mais c'était la préfiguration peut-être de la naissance de Jésus. Est-ce que ce n'est pas le Saint-Esprit qui agit en Abraham et en Sarah pour qu'ils aient un enfant à ces âges? mi sono detto forse era la prefigurazione non di Gesù, forse attraverso lo Spirito Santo che è entrato in Abramo e Sara per fare che loro avrebbero questo figlio Isacco, nasce dello Spirito Santo, perché loro era già avanzato in età, non avevano più quel desiderio di fare quello che una coppia fa. Mais en lisant la parole, j'ai découvert que Dieu avait changé leur nom. Abraham, il avait 99 ans. Ma leggendo la parola mi sono reso conto che Dio ha cambiato il loro nome quando Abramo aveva 99 Et Sarah 99 ans. e Sara 89. Donc vous savez, quand Dieu change les personnes, quand Dieu change, transforme la personne spirituellement, physiquement, il accompagne tout. Ricordatevi che quando Dio cambia una persona, trasforma una persona, è per l'accompimento di quello che aveva promesso nella tua vita, nella mia vita, e quello che ha fatto a Sara ed Abramo. Prima di dargli questo figlio, Dio ha cambiato i loro nomi, perché sapeva che aveva qualcosa di più a dargli, aveva fatto una promessa a questa coppia, è lui che è capace. Prima doveva cambiare il loro nome affinché di dare quella promessa. Anche noi dobbiamo cambiare qualcosa nella nostra vita prima che Dio ci dà quello che ci ha promesso. Voilà la transformation. C'est à ces âges-là, et Dieu décide quel est le moment qu'il va réaliser sa promesse. Vediamo in quell'età. Forse loro aspettavano quando aveva 30 anni, 20 anni, ma Dio ha aspettato fino a 90 anni per dare quello figlio della promessa ad Abramo. Ricordiamo quando leggiamo la Bibbia, Dio ha fatto quella promessa prima e Sara cercava anche un piano B, ha dato anche la sua serva ad Abramo per partorire un figlio, ma quello non era il figlio della promessa. Il figlio della promessa doveva nascere da Sara e Abramo. E passati tanti anni, ma Dio mantiene sempre la sua promessa. Dieu, quand il fait la promesse, il connaît à quel moment il va la réaliser. Quando Dio ti dà una promessa, lui sa il momento giusto. Dieu ne compte pas ton moment ou mon moment, c'est son moment qui compte.
Dio non conta i nostri momenti, vogliamo avere tutto ora, voglio avere un mio figlio ora, il matrimonio ora, ma per Dio Lui sa il momento giusto, il momento di Dio è il più buono. Dieu connaît le moment qu'il va réaliser ta promesse et ma promesse. Dio conosce il momento che realizzerà la tua promessa, la mia promessa. Il faut rester dans la prière pour attendre la promesse de Dieu. Dobbiamo rimanere in preghiera ad aspettando la promessa di Dio. Dieu avait un plan pour Sarah, Abraham et Sarah. Dio aveva un piano per Sara e Abramo. Pour réaliser toutes les promesses, il les a transformées. Per realizzare tutte quelle promesse che Dio ha fatto ad Abramo, prima lui dovrebbe trasformarli. Dieu a un plan pour toi et moi, mais il va d'abord nous transformer. Dio ha un piano per te e per me, ma la prima cosa lui deve trasformarti. Et pour commencer la transformation, c'est toi et moi qui dois respecter son alliance. Per cominciare quella trasformazione noi dobbiamo rispettare il patto che abbiamo fatto con lui. Parce que lui, il est fidèle en tout. Perché lui è fedele. Il sait qu'il t'a fait la promesse, qu'il va la réaliser. Lui sa che ci ha fatto una promessa e lo realizzerà. Dieu est miséricordieux. Et pourtant, quand il avait dit à Sarah, lorsque les 2 anges sont passés chez Abraham et Sarah, il y a un ange qui l'avait dit, à la même époque, tu auras un bébé. Sarah avait ri que moi là, le corps est vieillissant, comment je vais avoir un bébé? Ricordiamo che in quel tempo Dio è misericordioso. Quando gli angeli sono passati da Abramo, quando l'angelo parla a Sara che l'anno prossimo, in questo momento, tu avrai un figlio, lui si messe a ridere perché non credeva più, era già vecchia. Mais Dieu, tout est possible. Ma in Dio tutto è possibile. Amen. Tout est possible avec Dieu. Amen. Tutto è possibile a Dio. Dieu l'avait fait pour Sarah. Dio l'ha fatto per Sara. Dieu l'avait fait pour Anne. Dio l'ha fatto per Anna. Dieu fera pour toi et moi. Dio lo farà per te e per me. Mais nous devrons être attachés à lui. Ma dovremo essere attaccati a Lui. Quand Dieu le fera, parce qu'il a fait des choses l'année passée, beaucoup de promesses se sont réalisées. Quando Dio lo farà, tante promesse si realizzeranno. L'année passée, il y a eu des promesses. L'anno scorso c'erano delle promesse, Il y a eu des promesses qui ont été ci réalisées. sono delle promesse che si sono realizzate. Est-ce que vous avez remercié Dieu? Abbiamo ringraziato il Signore per quello che abbiamo ricevuto l'anno scorso? Est-ce que nous avons remercié Dieu? Abbiamo ringraziato Dio? Le vendredi passé, on avait une méditation ici. Venerdì avevamo una condivisione qui. On avait parlé des 10 lépreux Abbiamo parlato di 10 leprosi qui voulaient, quand Jésus est rentré dans Galilée, il criait Maestro, aie pitié de nous. Quando Gesù entrava in Galilea, quei 10 leprosi gridavano: Maestro, abbia pietà di noi. Jésus les a dit, allez-y vous montrer au sacrificateur. Gesù gli disse: andate dai sacerdoti. Quand ils étaient en chemin, ils se sont rendus compte qu'ils étaient tous guéris. Quando andavano in via si sono reso conto che sono guariti tutti. Mais quand ils ont été guéris de cette maladie, parce que cette maladie, on te mettait en quarantaine, on te mettait de côté de la société. Quando si sono reso conto che sono stati guariti, quella malattia sappiamo che in quel tempo non poteva essere insieme agli altri, ti mettevano da qualche parte. Donc les 10 lépreux ont été guéris de la lèpre. Tutti 10 erano guariti, Mais un seul, ma un solo, un samaritain, un samaritano, un étranger, un straniero, c'est lui qui est revenu
devant Jésus pour glorifier Dieu. È lui che è ritornato a Gesù per glorificare Dio. Jésus leur a posé la question. Il y avait seulement ce un, mais les 9 autres sont allés où? E Gesù fece una domanda. C'era solo una sola persona? Non erano 10. E gli altri dove sono andati? Est-ce qu'ils ont aussi été guéris? Loro sono stati guariti? Mais un seul est revenu vers Ma lui una sola persona è tornata da Gesù per ringraziare Dio, pour louer Dieu, per glorificare il pour Signore, adorer Dieu. per adorare il Signore. Et c'était un Samaritain. Era un straniero, un samaritano. Nous aussi, l'année passée, Anche noi l'anno scorso nous avons reçu beaucoup de promesses. abbiamo ricevuto tante cose Est-ce que nous avons remercié Dieu? e siamo tornati a Dio per ringraziarlo. Merci frère Marc parce qu'il a déjà prié pour ça. Grazie fratello Marco perché hai pregato per questo. Remercions Dieu Ringraziamo il Signore pour les réalisations de toutes les promesses. per la realizzazione di tutte le promesse. Remercions Dieu pour tout ce qu'il fait pour nous. Ringraziamo il Signore per tutto quello che fa nella nostra vita. Remercions Dieu parce qu'il est bon. Ringraziamo il Signore perché è buono. Remercions Dieu parce qu'il est fidèle. Ringraziamo il Signore perché è fedele. Nous devons chercher sa face. Dobbiamo cercare la sua faccia. Relisons pour conclure notre prêche Matthieu 6, le verset 33. Leggiamo in Matteo capitolo 6, versetto 33. Ma cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, e tutte queste cose vi saranno sopraggiunte. Recherchons premièrement le règne de Dieu et la justice. Les autres causes nous seront données. Cerchiamo prima il regno di Dio e la sua giustizia, e le altre cose saranno sopraggiunte. Dieu peut tout donner à qui il veut. Dio può dare tutto alla persona che vuole. Dieu ne choisit pas le visage. Dio non cerca delle persone giuste o una bella silhouette, sei bella, Dio dà alla persona che vuole. Dieu regarde le corps, le cœur. Dio guarda il cuore. Amen, alléluia. Si notre cœur est libéré, notre cœur est attaché à Dieu, il nous donnera ce qu'il nous a promis. Se il nostro cuore è aperto a Dio, se il nostro cuore cammina secondo tutto quello che ha dato in noi, le sue promesse si realizzeranno nella nostra vita. Dieu réalise toujours ses promesses. Dio realizza sempre le sue promesse. Dieu honore ceux qui respectent son alliance. Dio onora quello che rispettano il suo patto. Dieu aime celui qui le remercie. Dio ama quello che lo ringrazia. Quand nous le remercions, il nous ouvre les portes. Quando ringraziamo Dio, le porte si aprono Il donne plus. e dà di più. Que le Seigneur bénisse. Che Dio ti benedica. Amen. Gloria a Jesús.